Il clochard 44 anni e originario di Bari aveva scelto la città di Fano come luogo di dimora, sollevando non poche polemiche da parte di cittadini di alcuni nostri telespettatori. L'uomo infatti trascorreva la sua vita tra il pincio e i portici di Palazzo San Michele, dormiva in tenda o all'addiaccio. Non è un bel vedere, lamentava qualcuno, né per i ragazzi che frequentano l'università degli studi di Urbino Carlo Bocchia, sede nel palazzo, né per chi transita in via Arco d'Augusto, la porta cittadina simbolo di Fano. Insieme alla compagna e il loro cane, stazionava sotto le arcate e a volte anche sulle panchine, viveva di elemosina e come posteggiatore abusivo, mestieri che svolgeva anche con insistenza, tanto che recentemente molti fanesi si erano rivolti alle forze dell'ordine infastiditi dai metodi molesti. Il ricavato dell'elemosina, per lo più, veniva utilizzato per acquistare alcolici sotto i fiumi dell'alcol, diventava violento e nei mesi scorsi, in uno scatto d'ira nel centro di Fano, aveva malmenato la sua compagna. Segnalazioni per schiamazzi e per la situazione igienico-sanitaria erano arrivate invece al comune anche dal rettore dell'università, che aveva chiesto di prendere provvedimenti il prima possibile. Ma sono state numerose le denunce, collezionate dall'uomo in diverse città della provincia di Pesero e Rimini, per reati connessi all'inosservanza di fogli di via obbligatori derivati dal suo atteggiamento arrogante e prepotente. Ieri i carabinieri di Fano, in esecuzione di un provvedimento di carcerazione emesso dalla Procura della Repubblica di Pesero, lo hanno tratto in arresto dovendo scontare la pena di cinque mesi di reclusione, quale cumulo di condanni per inosservanza delle misure di prevenzione, lesioni e stupefacenti. Il 44enne, dopo aver ricevuto la notifica del provvedimento per nulla scosso, ha chiesto ai militari che lo hanno tratto in arresto se fosse possibile posticipare la detenzione nei mesi invernali per non patire il freddo, giacché in estate dormiva comunque bene anche all'aperto.